Buongiorno a tutti, fratelli e sorelle in Cristo. Ok, come state bene? Avete dormito bene? Avete mangiato bene? Ok. Adesso volete mangiare di nuovo? Ok, va bene. Adesso andremo a mangiare pane solido. Mangiamo il pane solido, così non rimaniamo al latte spirituale di cui parla Paolo in Ebrei 5. Va bene? Amen? Quindi prima di iniziare vi invito a pregare con me. Padre, ti ringraziamo per questo momento che ci dai. Riempici del tuo spirito, Padre, che solo il tuo nome sia glorificato. Nel nome del tuo Figlio Gesù. Amen. Amen. Allora, oggi parleremo di un argomento importante, anzi importantissimo, che è la riforma sanitaria e il messaggio del terzo angelo. Diciamo che lo spirito è uno, perché in settimana non ci siamo sentiti con il fratello Costas e come se ci fossimo messi d'accordo, lui ha trattato l'argomento che io dovevo trattare ieri, quindi mi ha lasciato un po' anche di spazio per poter fare altre cose. Gloria a Dio, si vede proprio che lo Spirito lavora, perché lui ha parlato del messaggio del terzo angelo e la giustificazione per fede. Allora, oggi parleremo della riforma sanitaria e il messaggio del terzo angelo. Allora, qual è il rapporto fra l'alimentazione e la spiritualità? Questo è il punto, perché più volte ho sentito tanti predicatori, tanti pastori che dicevano non vediamo proprio, non c'è, il punto è proprio quello lì. Qual è il rapporto fra alimentazione e spiritualità? Perché diciamo sì, è vero, non siamo salvati per quello che mangiamo, nello stesso modo in cui nessuno è salvato per la legge, o no? Non è perché osserviamo il sabato oppure osserviamo i 10 comandamenti che siamo salvati, no. Quindi, cosa dice la scrittura? Ieri abbiamo parlato di identità e sappiamo che il versetto per eccellenza del movimento avventista del settimo giorno, come abbiamo detto ieri, noi abbiamo un certificato di identità profetica. Si trova in Daniele 8,14, lì gli rispose fino a 2300 sere mattine e poi il santuario sarà purificato. Quando si parla della purificazione del santuario, dobbiamo prima di tutto sapere quali sono i diversi tipi di santuario. Perché c'era un santuario terrestre, sì o no, letterale. E poi Paolo ci parla anche, in Giovanni 2, quando Gesù dice distruggete questo tempio, io lo ricostruirò in 3 giorni. Giovanni aggiunge, lui parlava del suo corpo. E così quando è risuscitato dai morti, i discepoli si sono ricordati di quello che aveva detto Gesù Cristo. E sappiamo che c'è un altro tipo di santuario di cui parla Paolo in Ebrei 7 e 8, il santuario celeste, no? Che non è stato fatto da mano d'uomo, o no? Però c'è un altro tipo di santuario che è il corpo umano e di cui parleremo oggi. Quando si dice fino a 2300 sere e mattine, poi il santuario sarà purificato, dobbiamo capire 3 cose: purificato, restaurato, giustificato. Sono 3 cose, perché la giustificazione di Dio, nel gran conflitto, Dio deve essere giustificato. Quindi Dio in realtà chi è accusato è Dio. E Dio, nella grande controversia, ci sono 2 parti. Quindi Dio crea l'uomo con quale proposito? Per essere la sua immagine. Quindi l'uomo, in realtà, quando l'uomo è creato, Satana guardando l'uomo dice, quello lì lo devo corrompere, perché se lo corrompo sarà dalla mia parte e Dio non mi può condannare, perché in realtà Dio non può essere giudice e, come si dice,
Non è avvocato, c'è un altro accusato. Quindi quindi Dio, in questa grande controversia Dio ha accusato. In realtà in tutto quello che facciamo, la grande controversia è il nome di Dio che deve essere ristabilito. Anche quando Gesù arriva per ristabilire il suo nome. E poi abbiamo visto come con Marco che il nome di Dio è la sua gloria. In Giovanni 17 lui dice: io ho fatto conoscere a loro il tuo nome, ho manifestato la tua gloria. Il nome di Dio è il suo carattere, perché 144.000 in Apocalisse 14, versetto 1 hanno il nome di Dio sulla fronte, quindi il suo carattere. Hanno lo stesso carattere e è il proposito che Dio ha per noi. Allora, prima andremo a leggere in Apocalisse 14, 9 a 10, già i versetti sono proiettati così per guadagnare anche in tempo. Seguì un terzo angelo dicendo a gran voce: chiunque adora la bestia e la sua immagine e ne prende il marchio sulla fronte o sulla mano, egli pure berrà il vino dell'ira di Dio versato puro nel calice della sua ira e sarà tormentato con fuoco e zolfo davanti ai santi angeli e davanti all'agnello. Ne prende il marchio sulla fronte. Cosa c'entra la fronte con il messaggio? La riforma sanitaria e dove vogliamo arrivare. E come abbiamo detto, ricordiamoci che Paolo dice in 1 Corinzi 3, versetto 16, lui dice: non sapete voi che siete il tempio di Dio e che lo Spirito di Dio abita in voi? Chi distrugge il tempio di Dio, allora anche Dio lo distruggerà, e questo tempio siete voi, sì o no? Ok. Però lo ripeterà ancora in 2 Corinzi 6, versetto 19. Quindi almeno due testimoni che noi siamo il Tempio e che lo Spirito di Dio abita in noi. Se siamo il Tempio di Dio, sicuramente ci sarà un rapporto fra il santuario terrestre e il nostro corpo. C'è una cosa incredibile, una somiglianza incredibile. E noteremo che in Esodo 26, versetto 14, che possiamo leggere insieme, è scritto: farai pure per la tenda una coperta di pelli di montone tinte di rosso e sopra questa un'altra coperta di pelli di delfino. Siamo il santuario di Dio, sì o no? Siamo un tipo del santuario. Di cosa era coperto il santuario terrestre? Di questa qua. Di pelli, no? Sì, pelli di tinte di rosso, pelli di montone e di delfino. Quindi siamo un tipo di santuario. Prima somiglianza era coperto di pelle, noi siamo coperti di pelle. E nel santuario c'era una porta, sì o no? C'era un ingresso. Come possiamo leggere in Esodo 27, versetto 16? Per l'ingresso del cortile ci sarà una portiera, una cortina ricamata di 20 cubiti di filo violaceo, porporino, scarlatto e di lino fino ritorto con 4 colonne e le loro 4 basi. C'era solo un ingresso. Quindi per poter avere accesso al santuario bisognava passare per la porta. E quali sono le diverse porte che giungono alla nostra anima? Sono i cinque sensi. Come possiamo vedere, lo spirito di profezia dice gli uomini che vincero un impero, pagina 464, in francese, questa è la versione che ho solo tradotto: coloro che non vogliono diventare preda di Satana devono vegliare sulle vie che conducono all'anima.
Devono evitare di leggere, vedere o ascoltare qualsiasi cosa che possa suggerire pensieri impuri. Se erano abbiamo 5 sensi, però se Gesù Cristo è l'autore, è il guardiano di tutti i sensi, in realtà dovrebbe essere Gesù l'unica porta che porta alla nostra anima, fra virgolette, come possiamo dire, alla nostra anima, sì o no? Quindi questo è il proposito. Dio vuole che sia Gesù a essere proprio il guardiano di tutti i nostri sensi, sia nel mangiare, nel bere, nel vedere, leggere, perché tutte queste cose concorrono a poter stabilire un uomo che sarà all'immagine non di Gesù Cristo, ma all'immagine di qualcun altro, in modo che quando Gesù arriva sulla terra cerca, allora chi ha la mia immagine, e speriamo che ci saremo noi. Amen? Allora, andiamo un po' nel santuario. Quando andiamo nel santuario, sapete dove Dio vuole scrivere la sua legge? Ok, scriverò la mia legge nei loro cuori, no? Ok. Qual è il cuore secondo voi? È il muscolo? No. Ok, va bene. È il lobo frontale, dove Dio vuole, perché qua Dio comunica con noi attraverso il nostro lobo frontale. È lì che Dio vuole scrivere la sua legge, che è paragonata al nostro cervello al luogo santissimo. È lì che Satana vuole sedersi. Dal momento in cui si sederà nel luogo santissimo, allora avrà il controllo di tutto il nostro essere. E noteremo che nel luogo santissimo c'è qualcosa. Cosa c'è nel luogo santissimo? Cosa c'era? L'arca dell'alleanza. Dentro l'arca dell'alleanza? Ok, c'era la legge di Dio, c'era anche la manna. Ok. Vedremo poi che la manna non si limita solo, poi ci arriveremo. E poi abbiamo nel luogo santo, avevamo la tavola dei pani di proposizione, l'altare dei profumi, il candelabro, che tutto questo corrisponde al nostro sistema cardiopolmonare. E dove c'era il sangue che era versato sulla tenda, vi ricordate? Che c'era il sangue versato sulla tenda. Poi il sistema renale che corrisponde dove si lavava le mani, il sommo sacerdote, dove si lavava le mani? Nella conca di rame per la purifica. Cosa ci purifica il sangue? È il sistema renale. Lo sapete? No, per quelli che forse non sono nell'ambito. Allora, il sistema renale che purifica il nostro sangue. E il sistema digestivo che corrisponde all'altare dei sacrifici, dove si tagliava la carne. Va bene? Ci siamo? Ci siamo? Vi vedo un po'. State riflettendo? Ok, va bene. E poi non ci fermiamo lì. Noteremo che Paolo ci dice in Romani 12 di poter avere il rinnovamento, possiamo leggere insieme, Romani 12 da 1 a 2. Vi esorto dunque, fratelli, per la misericordia di Dio, a presentare i vostri corpi in sacrificio vivente, santo, gradito a Dio. Questo è il vostro culto spirituale. Non conformatevi a questo mondo, ma siate trasformati mediante il rinnovamento della vostra mente, affinché conosciate per esperienza quale sia la volontà di Dio, la buona, gradita e perfetta volontà. Il rinnovamento della mente, poi dice anche in Filippesi 2, versetto 5, mi sa, avete
abbiate in voi gli stessi sentimenti, perché in italiano un po', in inglese è più forte, lo stesso spirito, pensiero che era in Cristo. Quindi la battaglia, fratelli, non si limita solo perché ci sono quelli che dicono, no, sapete, Gesù è venuto nella natura, tanto era Dio, tanto era Dio, e non ha sofferto, volevano discutere, non ha sofferto la battaglia nella mente. Non è possibile, perché la battaglia è proprio nella mente. Chi controlla la nostra mente controlla tutto il nostro essere. Anche Gesù Cristo ha avuto la battaglia nella mente. E noteremo che il nemico farà di tutto per avere il controllo della nostra, sia da quello che vediamo, sia da quello che ascoltiamo, la musica che ascoltiamo. Ci sono tanti qua che hanno seguito anche i seminari di quel fratello di Crista Bedal sulla musica, quanto influenza la nostra mente. Allora, veniamo al punto. Qual è il legame fra la riforma sanitaria e la spiritualità? Perché ci sono tanti che leggono questi versetti che leggeremo insieme, Romani 3, versetto 20 e Galati 2, 16. Perché mediante le opere della legge nessuno sarà giustificato davanti a Dio. E appunto, è giusto, perché nessuno, perché osserva la legge, perché fa questo, perché faccio, sarò giustificato. No. Allora, come siamo giustificati? Sappiamo che l'uomo non è giustificato per le opere della legge, ma soltanto per mezzo della fede in... Ma cos'è la fede? Cos'è la fede? Vi ricordate? Il passaggio... Cos'è la fede? Ebrei 11, versetto 1, cosa dice? La dimostrazione di cose non si... Ok. E su cosa è basata quella fede? Vi ricordate dove è scritto? Romani 10, versetto 17. Leggiamo insieme. Romani 10, versetto 17. Perché di solito diciamo la fede, ognuno ha la sua fede. Ah, la tua fede o la mia fede? No. La vera fede su cosa è basata? Sulla parola di Dio. Quindi la vera fede è quella che è basata sulla parola di Dio. Allora, cosa dice la parola di Dio? Leggiamo un altri versetti. Efesini 2,8. Infatti è per grazia che siete stati salvati mediante la fede. E ciò non viene da voi, è il dono di Dio. Di questo ne abbiamo parlato ieri. Tutti hanno peccato e sono privi della gloria di Dio, ma sono giustificati gratuitamente per la sua grazia, mediante la... Leggiamo insieme, leggiamo. La redenzione. Ok. Mediante la redenzione. Come faccio per capire la redenzione? Qual è l'immagine oppure l'insegnamento che Gesù ci ha dato per capire meglio il piano della redenzione? È il santuario. Allora, se voglio capire veramente il piano della redenzione, allora devo entrare nel santuario. Allora, se entro nel santuario, tutto quello che è nel santuario è spirituale. Non possiamo dire, allora, la conca di rame sia qualcosa di spirituale. L'altare dei sacrifici ha qualcosa di spirituale. Citiamo tutto, arriviamo sulla mana. Secondo me non è proprio, non c'entra niente con la salute, non regge. O no? Non regge. Quindi, se vogliamo capire il piano della redenzione, dobbiamo entrare... Vediamo che si sedono. Se vogliamo capire il piano della redenzione, dove dobbiamo andare? Nel santuario. Vediamo cosa dice lo Spirito di profezia. Il santuario è il vero centro dell'opera di Dio per gli uomini. Interessa tutti gli abitanti della terra. Ci espone al piano di redenzione, ci porta alla fine dei tempi
e ci rivela la questione trionfale del conflitto fra giustizia e peccato. È quindi importante che tutti lo studino a fondo e siano in grado di dare ragione della speranza che è in Lui. Quindi se vogliamo capire, siamo salvati per grazia mediante la fede che si trova in Gesù, sì o no? Ok, e mediante la redenzione, questo è il piano. Redenzione, come faccio per capire la redenzione? Risposta, vado nel santuario. Ok. Sapete cosa è successo a Nadab e Abihu quando sono entrati nel santuario essendo ubriachi? Cosa è successo? In Levitico 10, versetto 9. Non bevete in vino o bevanda inebriante, né tu né i tuoi figli, quando dovete entrare nella tenda del convegno, perché non moriate. Sarà una legge perenne di generazione in generazione. Ok. Hanno fatto entrare nel santuario il vino, sì o no? Allora, noi siamo un popolo perché qualcuno potrà dire no, saranno solo leviti, no? Tanto adesso Gesù è il nostro sommo sacerdote, non abbiamo niente a che vedere, però noi siamo un popolo di sacerdoti, quindi anche noi siamo come loro. E cosa dice Dio? Non bevete in vino o bevanda inebriante, se no faremo la fine di Nadab e Abihu. E cosa ancora hanno fatto? Un'altra cosa, quando sono entrati nel santuario. Numeri 26-61. Nadab e Abihu morirono quando si avvicinarono davanti all'Eterno con il fuoco estraneo. Sono entrati nel santuario con un fuoco, la sigaretta, è buona, no? È buona. Ok, sono entrati nel santuario con un fuoco estraneo. Non dovremmo fare entrare nel nostro santuario il fuoco estraneo. Però c'è un altro fuoco ancora peggiore di quel fuoco, che è materiale. E vedremo cosa dice. E questi sono i diversi tipi di fuoco estraneo che vediamo oggi. E possiamo vedere, c'è un altro che è peggiore. È questo qua. In Giacomo 3, da 5 a 10, Giacomo ti parla di un altro fuoco estraneo. Così anche la lingua è un piccolo membro, eppure si vanta di grandi cose. Osservate un piccolo fuoco un piccolo fuoco può incendiare una grande foresta. Anche la lingua è un fuoco. Sapete perché Gesù e Cristo è venuto a morire sulla croce? Sapete perché? Il diavolo è chiamato il padre della menzogna. Lui fa la falsa testimonianza. Genesi 12, Apocalisse 12, versetto 7. Allora ci fu una guerra la parola battaglia, guerra, in greco è polemos. Ci fu una battaglia in cielo fra Michele e i suoi angeli e il dragone e i suoi angeli. Quindi, come stavamo dicendo, siamo nel gran conflitto. Temete Dio e dategli gloria e giunta l'ora del suo giudizio. Perché il giudizio è in 3 fasi, però c'è anche il giudizio di Dio, affinché alla fine possiamo dire, come è scritto in Romani 3, che sei giusto, che tutti possono dire sei giusto, perché Dio è davanti, è accusato. E lui cerca dei testimoni. Chi sarà il mio testimone? Deuteronomio 19, versetto 15. E Matteo 18, versetto 15. Cosa è scritto? Per stabilire un fatto ci vogliono almeno 2 o 3 testimoni. Gesù Cristo è stato il primo testimone. Dio sta cercando altri testimoni. E quei testimoni siamo... Perché per poter stabilire che Dio è giusto, dobbiamo vivere la vita di Gesù Cristo. Se no il Satana dirà no, non hai diritto, non mi puoi giudicare. Ci vogliono i testimoni. Quindi vediamo che
Gesù Cristo viene a morire sulla croce perché Satana ha fatto cosa? Come dicete, pettegolezza. O no, sul nome di Dio. Ha venduto il suo commercio. Come è scritto in Ezechiele 28, ma quando si parla di commercio, secondo voi Satana in cielo vendeva le arachidi oppure le caramelle? No, ha venduto la menzogna sul nome di... E per quello che Gesù dice in Giovanni 17, la vita eterna è che riconoscono te, tu il solo vero Dio e colui che ha mandato il tuo figlio. Io ti ho fatto conoscere sulla terra, ho proclamato il tuo nome. Perché il nome? Perché il suo nome era infangato, grazie. Perché il nome di Dio, quindi lui viene per poter, e poi sempre in Giovanni 17, versetto 18 a 21, lui dirà ai suoi discepoli, come il Padre mi ha mandato, anche io mando voi. Per quale motivo? Sempre per poter lavare, pulire il nome di Dio. Non avete notato che quando appena abbiamo qualcosa che ci capita, oh ma cosa ho fatto a Dio? Chi di noi accusa il nemico? Forse tu vai per strada, qualcosa ti capita, forse che stai guidando, ah ma Dio, cosa ho fatto? Il primo riflesso, no? Cosa ho fatto a Dio? Cosa ho fatto a Dio? Perché abbiamo una falsa concezione di Dio. Eva pecca. Sapete perché Eva pecca? Perché Dio ha fatto in modo che la sua concezione di Dio cambiasse. Dal momento in cui Dio cambia la nostra concezione di Dio, Satana, sì. Dal momento in cui Satana ti fa cambiare la nostra concezione di Dio, il peccato diventa inevitabile. Quindi Gesù Cristo viene per far vedere com'è Dio. Quando Filippo chiederà, facci vedere Dio. Ma dal momento in cui, da quando sono con voi, chiede ancora di voler vedere Dio. Quindi il nome di Dio è stato, a causa della, possiamo dire, fra virgolette, la lingua di fuoco. Quindi Dio non vuole il fuoco estraneo. Va bene? Amen? Non sulla base delle nostre forze, ma sulla base della potenza del suo spirito. Amen? Ok, e c'è una domanda di solito che si pone. E perché Gesù ha mangiato il pesce? O no? È una domanda che torna. Andiamo, vediamo. Perché Gesù ha mangiato del pesce, secondo voi? E perché non dobbiamo mangiare del pesce? Questa è una bella domanda. Come abbiamo detto, il piano della redenzione è nel santuario, quindi per poter capire cosa è il piano di Dio per noi dobbiamo andare nel santuario. Per quello vedremo un po' il schema del santuario, per vedere qual è la missione di Gesù Cristo. Sulla terra Gesù Cristo era il Messia, quindi il cortile è paragonato alla terra. Ci siamo? Poi Gesù finisce il suo ministero come Messia sulla terra, lui deve salire in cielo come sommo sacerdote. Dal 1844 lui chiude la porta del luogo santo per aprire la porta del luogo santissimo e essere il nostro giudice. Però notiamo una cosa, che quando si parla anche di giudizio di Dio è una bella notizia. Dategli gloria perché è giunta l'ora del suo giudizio. Il giudizio del cristiano è un po' come il fratello Constance ha detto ieri, quando ha fatto vedere l'immagine di Zaccaria 3, il giudizio di Giosuè. Giosuè ci rappresenta. In realtà il giudizio per noi è una bella notizia perché il padre non giudica nessuno, perché ha dato tutto nelle mani del figlio. Chi è il nostro avvocato? Ok, prima Giovanni 2, versetto 1 a 2. Fratelli miei, vi esorto di non peccare. Se qualcuno ha peccato, abbiamo un avvocato presso il Padre, Gesù Cristo il giusto. Quindi abbiamo un avvocato. Immaginiamo che voi andate al tribunale e colui che è il vostro avvocato è lo stesso che sarà il vostro giudice. Quindi arrivate lì, il vostro avvocato è lo stesso che è il giudice. Non siete contenti? Quindi per noi cristiani in realtà è una bella notizia al giudizio. Ma chi ha paura
non ama Dio. Ma se tu ami Dio, in realtà tu sai che Dio, come Gesù Cristo, quando vedete tutte queste cose, alzate gli occhi perché la vostra liberazione è vicina. In un futuro che, se Dio vorrà, faremo il messaggio dei tre angeli e i caratteri di Dio, per vedere come c'è la liberazione, c'è la verità, come Dio proprio è un padre che non è che quando vede la gente soffrire e bruciare, proprio è contento, no. Perché quando vediamo Salomone, quando Absalom l'ha tradito, cosa ha fatto Salomone? Quando leggevo dicevo, ma perché Salomone piange? Tanto Salomone lo merita, no? Se lo merita, Davide. Ma se lo merita, no? Ma per me, no, umanamente dicevo, ma tanto non mi faceva niente, proprio non mi faceva niente. A me quando leggevo, dai, non merita, dai. Però in quel periodo rappresenta Dio, perché sappiamo che tutto questo è stato scritto, sappiamo che quando Gesù dice in Giovanni 5,39, voi investigate le scritture pensando di trovare loro in vita eterna, però loro rendono testimonianza di me. In Luca 24, versetto 27 e 47, vediamo che Gesù spiega ai discepoli tutte le cose che lo riguardavano nei profeti, nella legge, nei salmi, tutto riguardava Gesù. Quindi vediamo che tutto è una bella notizia. Amen? Il giudizio è una bella notizia. Allora, ritorniamo a questo. Gesù era sulla terra. Perché Gesù ha mangiato i pesci? Sulla terra è il Messia. In cielo, quando sale, sommo sacerdote e poi giudice. Dove è Gesù adesso? Visto che noi stiamo parlando della verità presente. Dove è la verità? Chi è la verità? Giovanni 14, versetto 6. Io sono la verità, la via e la... Quindi Gesù è la verità. Dove si trova la verità che è Gesù? Nel luogo santissimo. Quindi la verità presente è lì, è Gesù. Allora, cosa dobbiamo predicare? Lo sappiamo già. Nel luogo santissimo c'è del pesce? No, non c'è del pesce. Al massimo nel santuario non c'erano animali impuri. Si facevano sacrifici solo di animali puri. Nel cortile. Però quando Gesù sale in cielo non c'è più pesce. Quindi e vediamo che i 144.000 che hanno il nome di Dio sulla fronte, perché Dio vuole scrivere il suo nome sulla fronte, alla nostra fronte, passando anche attraverso l'alimentazione per poter riflettere il suo carattere, che è quello che vedremo. Cosa fanno? Dove sono i 144.000? Possiamo leggere insieme in Apocalisse 14, versetto 1 e 4. Poi guardai e vidi l'agnello che stava in piedi sul monte Sion e con lui erano 144.000 persone che avevano il suo nome, il nome di suo padre scritto sulla fronte. Essi sono quelli che seguono l'agnello ovunque vada. Quindi i 144.000 devono seguire l'agnello ovunque. Quindi noi dobbiamo seguire l'agnello nel luogo santissimo. Nel luogo santissimo di cosa era nutrito il popolo di Israele? La manna. Non c'era il pesce. E quando loro si sono troppo lamentati, no Dio, volevamo il pesce, dai. Ci ricordiamo quando facevamo gli arrosti. Che Dio dice allora, ma questo popolo veramente, ma non era la volontà di Dio perfetta, come abbiamo detto, la volontà perfetta, no? Di Dio. Quindi vediamo che Dio a un certo momento anche scende al nostro livello per dire ok, va bene, un po' come con Gedeone, un po' come per i matrimoni, quando dice i discepoli chiedono, i farisei chiedono, allora è possibile ripudiare sua moglie, dare una lettera di ripudio? Lui dice in Matteo 19, sì, l'ha scritto così, però è a causa della durezza dei vostri cuori. Dio scende al nostro livello, però Dio vuole che possiamo salire, arrivare alla statura perfetta di Gesù Cristo. E quindi Gesù ha mangiato dei pesci, però nel luogo santissimo non c'è del pesce. Ok. Quando andiamo nel santuario, tutte le risposte ci sono. E vediamo che in Esodo 16,
versetto 4, è scritto 4, allora il Signore disse a Mosè, ecco, io farò piovere pane dal cielo per voi. Il popolo uscirà e ne raccoglierà ogni giorno il necessario per la giornata. Così lo metterò alla prova e vedrò se cammina o no secondo la mia. Quindi l'alimentazione, quella riforma alimentaria che c'era attraverso, che è rappresentata dalla manna, perché Dio l'ha data? Per quale motivo? Abbiamo una risposta? Sì, per metterlo alla prova, per vedere se cammineranno oppure no secondo la sua legge. Quindi la nostra riforma alimentare che abbiamo adesso, Dio l'ha dato per metterci alla prova, per vedere se cammineremo oppure no secondo la sua. Quindi senza questo, fratelli, rispettare i 10 comandamenti sono impossibili. È impossibile. Vedremo anche cosa dice lo Spirito di profezia a riguardo. Quindi qual è il Vangelo che è completo? Come abbiamo detto anche ieri, ci fermiamo nel cortile, perché chi si ferma nel cortile non segue l'agnello ovunque vada. Ci fermiamo lì, diciamo sì, no, Dio ha detto così, ci siamo fermati. No, Dio vuole che andiamo e seguiamo l'agnello fino nel luogo santissimo. Ci siamo? 2306 mattine, poi il santuario sarà purificato. Anche noi dobbiamo essere purificati. Il nostro cuore deve essere purificato. Il nostro cuore deve essere purificato e passa attraverso. Perché l'alimentazione? Vedremo che poi in Apocalisse 14 si dice, 14 versetto 12, qua è la perseveranza dei santi che custodiscono i comandamenti di Dio e la fede di Gesù. Vediamo che c'è un rapporto fra la perseveranza e l'osservanza. Quindi vediamo che possiamo andare in Apocalisse 14, versetto 9 a 12, leggiamo solo i 12 perché già il resto lo sappiamo, abbiamo parlato tante volte ieri per guadagnare il tempo. Qui è la costanza dei santi che osservano i comandamenti di Dio, custodiscono i comandamenti di Dio e la fede di Gesù. Questa è la versione, una nuova riveduta, però è meglio leggere nel Diodati o la fede di Gesù. Cos'è la costanza dei santi? Come possiamo ancora interpretare costanza dei santi? È la perseveranza, no? Cos'è? La pazienza, la temperanza, l'autocontrollo. E lo spirito di profezia ti parla tantissimo della temperanza. E vedremo che in 2 Pietro 1, da 3 a 7 è scritto, attraverso le quali ci sono donate le preziose e grandissime promesse affinché per mezzo di esse diventiate partecipi della natura divina, dopo essere sfuggiti dalla corruzione che è nel mondo a motivo della concupiscenza. Anche voi, per questa stessa ragione, usando ogni diligenza, aggiungete alla vostra fede la virtù, alla virtù la conoscenza, alla conoscenza l'autocontrollo, all'autocontrollo la perseveranza. Quindi all'autocontrollo, senza l'autocontrollo, che è la temperanza, non possiamo avere la perseveranza. E non si potrà dire questa è la costanza dei santi che custodiscono i comandamenti di Dio e la fede di Gesù. Vedete il rapporto? Non so, mi avete capito? Avete capito? Bene. Quindi vediamo che ogni cosa succede. Ok, possiamo vedere, leggiamo ancora qua, versetto 6, versetto 5. Alla vostra fede la virtù, alla virtù la alla conoscenza Cos'è la conoscenza? Sapete cos'è la conoscenza di Dio? Il mio popolo muore per mancanza di
in prima Giovanni 4, versetto 16-17, la conoscenza di Dio è l'amore di... Chi non ama non ha conosciuto Dio perché Dio è amore. Quindi alla conoscenza l'autocontrollo. Quindi diciamo all'autocontrollo oppure alla temperanza, alla perseveranza. E cosa abbiamo detto? Qui è la costanza dei santi, oppure la perseveranza dei santi che osservano i comandamenti di Dio e la fede di Gesù. Quindi, ripeto, senza l'autocontrollo o la temperanza non potremo manifestare la perseveranza. Va bene? Vediamo cosa dice lo Spirito di profezia a riguardo o a merito. Un corpo maliticcio e uno spirito offuscato, dovuti al fatto che si coltivano costantemente passioni corrotte, rendono impossibile qualsiasi santificazione del corpo e dello spirito. L'Apostolo comprendeva il ruolo importante che assume una condizione fisica sana per assicurare il successo nel perfezionamento del carattere cristiano. Egli dice: disciplino il mio corpo e lo riduco in servitù perché, dopo aver predicato agli altri, non sia io stesso riprovato. Egli enumera i frutti dello Spirito, tra i quali figura la temperanza. Ora quelli che sono di Cristo hanno crocifisso la carne con le sue passioni e le sue concupiscenze. Cosa dice ancora? Dio esige che il suo popolo faccia progressi continui. Rendiamoci conto che la soddisfazione dei nostri appetiti è il più grande ostacolo allo sviluppo mentale e alla santificazione dello spirito. Quindi questo era il proposito che Dio aveva per il popolo di Israele nel deserto. Ma chi è Israele? Siamo in Israele, no? Spirituale, come dice Paolo in Romani 9 e in Romani 2. Quindi siamo l'Israele spirituale. Stiamo andando verso la Canaan celeste, come anche loro andavano verso la Canaan terrestre. E Dio ha lo stesso proposito, stesso scopo per loro e per noi. Se noi rifiutiamo, diventiamo ribelli. Ci siamo? Ok. Quindi la soddisfazione dei nostri appetiti, la soddisfazione dei nostri appetiti è il più grande ostacolo allo sviluppo mentale e alla santificazione dello spirito. E poi, a nessuno dovrebbe essere affidato il compito di insegnare quando il suo esempio contraddisce la testimonianza accordata da Dio sulla riforma. Quante persone non dovrebbero più insegnare? Se dobbiamo stare proprio fermi. Questo non produrrà che confusione. Vi dico un esempio. La sua trascuratezza nell'osservare la riforma sanitaria lo squalifica come collaboratore di Dio. È importantissimo. Quindi vediamo che ci sono quelli che dicono, che ho visto anche da vivo, sono testimone, allora la gente che sale sul pulpito dice: allora ho mio fratello che io non sono vegano, io non mangio questo, non sono nella riforma, tanto io sono magro, e mio fratello che è vegano è grosso. Quindi per giustificarci dici: ma sì, e c'è qualcuno che era morto, non so, un fratello che era morto, c'è qualcuno che faceva questa testimonianza, che un fratello era morto di cancro quando era vegano. Allora dice: allora vedete, avete visto, è morto di cancro, quindi non serve a niente. Quindi c'è l'aspetto spirituale. Dobbiamo notare che il peccato ha anche le sue conseguenze. Non possiamo dire: allora ho vissuto una vita di 30 anni, come io che vi parlo, ho vissuto una vita di più di 30 anni a mangiare quello che volevo e subito dopo cambio di alimentazione e voglio essere proprio... No, non va bene, è giusto. Se Dio nella sua misericordia può fare tutto, però in realtà se dobbiamo essere giusti con noi stessi, dobbiamo assumere anche le conseguenze di tutta la vita che abbiamo trascorso. È normale. Quindi vediamo un po'. E qualcuno dice: allora, e poi mi dico: ma
come mai? E qualcuno dice, no, guardate, visto che sono quelli che anche se mangiano sano sono malati, mi fa ricordare il proverbio, il salmo di Asaf, il salmo 73 o 77 mi sa. Sapete che Asaf dice, lui faceva una vita normale, seguiva i comandamenti di Dio, tutto, ma era sorpreso di vedere che erano i cattivi a prosperare. A un certo punto si fa la domanda, ma a cosa mi serve vivere in modo giusto? Tanto più sono giusto, meno sono ricco o sono benestante. Ma chi non osserva la legge di Dio è proprio a tutto, alla macchina, a questo lì, è proprio come... Capito? Quindi quando sposto questo sul piano alimentare, capisco che wow. Però cosa ha detto Asaf? Alla fine dice, fino a quando sono entrato nel santuario di Dio e ho visto la fine dei cattivi. Fino a quando sono entrato nel santuario di Dio. Quindi vediamo che se abbracciamo la riforma alimentare, pensando di poter, come abbiamo detto, Paolo dice, nessuno sarà salvato per la legge. È chiaro, no? Ok. Però, se sono in una relazione d'amore con Dio, non posso fare altro che rispettare, camminare secondo le sue leggi. Perché quando Dio dà la sua legge, il Dio che è l'autore delle leggi fisiche, della legge della gravità, la legge di questo, quello, è lo stesso che l'autore delle leggi naturali, che gestiscono il nostro essere. È l'autore di tutte queste leggi. E notiamo una cosa. In 1 Giovanni 4, versetto 3, il peccato è la trasgressione della legge. Quindi quando trasgrediamo un comandamento, anche se una legge naturale, abbiamo peccato contro. Vi invito a leggere il secondo capitolo, alimentazione e spiritualità, nel libro dello Spirito Profezia, consigli sul tema dell'alimentazione. Quando trasgrediamo una legge naturale, è come se avessimo trasgredito la legge di Dio. Ci siamo? Quindi noi dobbiamo mettere questo messaggio nella giustizia mediante la fede. Perché non è che, prendo l'esempio su di me, prima mangiavo la maiale, mangiavo proprio come abbiamo detto oggi, noi siamo cresciuti in un ambiente in cui le nostre tribù sono proprio quelli ottimi nei maiali, capito? Noi siamo proprio i massimi. Poi piano piano, quando ho scoperto l'avventismo, maiale, ho lasciato il maiale, grazie a Dio, e poi piano piano la carne, a un certo momento ho detto, basta così, no? Io non voglio continuare, è già estremismo, non voglio essere estremista. Però ho notato una cosa, quando ho fatto una preghiera a Dio, sapete il combattimento che Dio ha fatto con Giacobbe nella notte? Quindi Dio, tramite il suo spirito, mi ha fatto tornare questo in mente, quel combattimento. Mi ha detto, Bob, sai che se tu vuoi avere la vittoria lì, tu devi fare come Giacobbe? Perché a volte diciamo, ci sono quelli che prendono la giustificazione per fede un po' come, ci sono due estremi, no? Quelli che pensano che io non faccio niente, Dio farà tutto. Questo è un estremo. E quelli che pensano che, allora, io devo fare proprio di tutto, no. Quindi c'è una via di mezzo. A un certo momento ho detto, non devo stare così e dire, allora Dio farà, quando arriverà farà. No, vediamo come abbiamo detto, anche noi ci dobbiamo mettere in gioco, come diceva la Evelyn oggi. Ci dobbiamo mettere in gioco. Come ha fatto Daniele, quando leggo il primo capitolo, quello che mi ha colpito è il fatto che era come si dice, risoluto nel suo cuore di non mangiare.
Quindi già Dio aveva già visto la sua preghiera. Quindi tu già nella tua mente tu dici, Dio, sai, lo so la tua volontà, voglio fare la tua volontà. Ho pregato Dio, mi sono messo come Giacobbe. Ho detto, non ti lascerò finché tu non mi avrai benedetto. Perché so che questa è la tua volontà, è la tua promessa, e visto che tu non sei un uomo per mentire, lo puoi adempiere nella mia vita. A un certo momento, arrivo a casa e dico a mia moglie, sai, oggi non mangio più male, non mangio più la carne. E dice, come? Ho detto, poi ho spiegato tutto il processo. Ho detto, no, sono convinto veramente. Poi perché prima mi ha fatto vedere, sapete, quando tu preghi, mi fa vedere il popolo di Israele, mi fa vedere, dico, sì, questo è il progetto anche per me. Allora, poi mi ha fatto vedere come? Attraverso il digiuno. Perché noi eravamo al lavoro con i colleghi, noi stavamo parlando, perché si parla sempre, al lavoro parlo sempre di Dio, perché sapete l'alimentazione, come dicevo a Marco stamattina, è il braccio destro proprio dell'Evangelo. Il fatto che non mangio di tutto, mi fanno sempre le domande e finisce che parliamo sempre di Gesù, sempre, ogni giorno. Quindi forse, amen. Quindi abbiamo parlato del mangiare e poi il digiuno. Ho detto, parlo con una collega ortodossa, lei dice, Dennis, tu non mangi questo, tu non mangi perché? Ma sai che noi ortodossi, durante una cosa come la Quaresima, anche noi non mangiamo dei prodotti animali. Ho detto, questa è la contraffazione della verità. Quindi, andiamo avanti, no? Ho detto, ma non potevo dire a lei. Dico, questo qua. Wow, quindi voi sapete che è giusto, però lo fate non come i cattolici, ma solo un periodo per non mangiare prodotti animali. Ho detto, poi Dio mi fa vedere il digiuno. Perché devo digiunare? Ma se digiuno è in rapporto con la salute, in rapporto con l'alimentazione, con la spiritualità, sì. Gesù digiuna nel deserto per essere pieno di spirito. Quindi, e poi quando Dio mi ha fatto vedere che sono arrivato a casa, ho detto alla Yolanda, sai, da oggi, è proprio perché c'era stato tutto questo processo dopo la preghiera che ho fatto come Giacobbe. E poi un'altra cosa, quando entriamo ricordiamoci, siamo nel tempo del Yom Kippur, giusto? Cosa faceva il popolo durante il tempo del Yom Kippur? Il digiuno, pregavano, intercedevano, confessavano i loro peccati, no? E quel digiuno corrisponde alla riforma alimentare, sanitaria che è stata data alla Chiesa Adventista del settimo giorno. Perché Gesù quando lascia il popolo santo per andare nel luogo santissimo 2306 mattine e poi il santo sarà purificato, 1844, allora noi scopriamo quel messaggio e il digiuno che facevano loro nel tempo di Israele, Levitico 16 e 23, la nostra riforma alimentare che corrisponde alla manna che è nel luogo santissimo, allora è lo stesso digiuno. Oggi Dio non ci può chiedere di digiunare, di non mangiare niente dal 1844 a quando torna, sì o no? Non ci può chiedere. Però lui ci dà la riforma alimentare per poter digiunare come loro facevano. Ci siamo? Amen? Amen. Quindi per preparare, perché la nostra mente è legata molto al nostro stomaco. Oggi non parleremo dell'aspetto scientifico e tutto perché è lungo. Allora, vediamo cosa dice ancora lo Spirito Profezia. Coloro che non si impegnano nell'opera di istruire la Chiesa su questo soggetto non stanno seguendo i passi del gran medico sulla strada che ha indicato. Gesù disse, se uno vuol venire dietro a me, rinunzia a se stesso, prende la sua croce e mi... Qual è il rapporto? Vediamo, lei dice, prima parla del fatto che chi è predicatore e non segue la riforma alimentare non deve più predicare perché lui creerà solo confusione. Lei continua. Coloro che non si impegnano nell'opera di istruire la Chiesa su questo soggetto non stanno seguendo i passi del gran medico. E poi aggiunge, se uno vuol venire dietro a me, rinuncia a se stesso. Vediamo dove arriva. Alla rinuncia a sé, quindi a caratteri. Qual è il principio del regno dei cieli? L'amore pronto alla rinuncia.
Il Calvario ci insegna che l'amore pronto alla rinuncia è il principio del regno dei cieli. Quindi significa che abbracciando il messaggio della salute per fede da prima di tutto, perché se non ci crediamo non riceviamo lo Spirito Santo. È così. In Giovanni 7 è scritto, quando Gesù dice che se qualcuno crede in me, sorgenti d'acqua viva sorgeranno dal suo... Lui parlava così del suo spirito che avrebbero ricevuto quelli che avrebbero creduto in... Quindi credendo in Gesù, esercitando, predicando la fede, ricevono lo spirito. È scritto anche in Galati 1-3, mi sa. Quindi, quando predico la fede, esercito la mia fede e ricevo lo spirito. Senza la fede non ricevo lo spirito. Quindi lei dice, allora, quindi tutto questo per insegnarci a rinunciare. Avete notato che quando parlate dell'alimentazione, potete parlare di tutto. Poi quando arriviamo sul mangiare, vedete come la gente si comporta? È lì che tu capisci. Se prendete un po' delle distanze, vedete che tutti sono... Ma cosa ti vuol dire qua? Il mio pollo, mamma. Capito? Ma capite che c'è qualcosa che è spirituale. È spirituale. È spirituale. E vediamo che ci insegna a rinunciare. Quando qualcuno rinuncia al mangiare, non avete controllo su di lui. Avete notato? Quando qualcuno riesce a rinunciare e dire non voglio questo, è difficile avere controllo su di lui. Difficilissimo. E Dio vuole che possiamo arrivare a questo carattere dei 144.000 con i nomi di Dio sulla fronte, passando attraverso la riforma. Il Calvario ci insegna che l'amore pronto alla rinuncia è la legge di vita della terra e del cielo. Che l'amore, il quale non cerca il proprio interesse, ha la sua fonte nel cuore di Dio. E che il maestro umile e mansueto manifesta i caratteri di colui che vive nella luce e che nessun uomo può vedere. Quindi Dio vuole che possiamo arrivare a avere questo carattere. E per concludere, possiamo leggere questi versetti. Egli diceva, Apocalisse 14, versetto 7, egli diceva con voce forte, temete Dio e dategli gloria perché è giunta l'ora del suo giudizio. Adorate colui che ha fatto il cielo, la terra, il mare e le fonti delle acque. Allora, dategli. E poi Paolo dirà, sia dunque che mangiate, sia che beviate, sia che facciate qualche altra cosa, fate tutto alla gloria di... C'è sempre la parola gloria. Prima Corinzi 6, 19-20, non sapete che il vostro corpo è il Tempio dello Spirito Santo e che è in voi e che avete ricevuto da Dio? Quindi non appartenete a voi stessi, poiché siete stati comprati a caro prezzo. Glorificate dunque Dio nel vostro corpo. Ok. Quindi per poter glorificare Dio nel corpo, nel mangiare, nel bere, in tutto quello che facciamo. Perché la gloria? Per concludere, perché la gloria? Perché notiamo che nel luogo, perché notiamo notare che quando andiamo nel santuario, questa è l'ultima slide, quando andiamo nel santuario, il cortile, la prima parte corrisponde alla giustizia mediante la fede. Il secondo corrisponde alla santificazione mediante la fede e il terzo corrisponde alla glorificazione. Cosa dice Paolo? Glorificate Dio nel vostro... Sa che mangiate, sa che bevate, tutto fate per la gloria di Dio. Temete Dio e dategli gloria. Gloria, gloria, gloria. Quindi siamo nella glorificazione, nel luogo santissimo. Nel luogo santissimo c'era la manna che rappresenta la riforma sanitaria. Amen? Amen. Che Dio ci dà il suo spirito, che possiamo non essere ribelli e così Gesù Cristo tornerà il più presto. Amen? Amen. Ok, vi invito a pregare con me.